Esistono tre minacce psicologiche comuni che devi sapere se soffri di dolori persistenti. Il cervello non fa differenza tra problematica fisica all'esterno di noi o problematica emotiva. Se è una problematica emotiva, rilascia il sintomo fisico. Quindi se queste minacce non vengono neutralizzate o non capite, quindi non portate alla consapevolezza, molto probabilmente il suo sistema nervoso va in ipersensibilità e se va in ipersensibilità per molto tempo potresti soffrire di sintomi persistenti corporei. Il primo conflitto, la prima minaccia è proprio quella del conflitto. Il cervello quindi vede il conflitto tra due persone come pericoloso, quindi tendiamo a non entrare in conflitto e così però andiamo a buttarci addosso tanta pressione, tanta rabbia per non aver fatto valere le nostre opinioni. Questo capita molto spesso a me. Secondo, la minaccia psicologica dell'intimità. Ovviamente qui sempre tra due persone. Il cervello teme la vicinanza emotiva, quindi è difficile per noi aprirci o qualcuno aprirci all'altro perché se ci apriamo troppo rischiamo una perdita. Qua potrebbe essere un trauma d'abbandono da bambino. Terzo, il disordine, la minaccia psicologica del disordine, questa la vedo molto spesso. A casa, diciamo, mettiamo tutto sottosopra e il cervello inizia ad andare in allerta, quindi percepisce questa incertezza come minaccia. Quindi queste tre minacce psicologiche possono essere molto molto subconsce, ma sapendo che ci sono e ci possono essere per ognuno di noi, le lasciamo andare, sappiamo che sono tratti dati da passati, da se vuoi traumi, se vuoi magari passati dai nostri genitori. Queste però sono minacce o allerte percepite per il nostro cervello. Già essere consapevoli vai a neutralizzarle, quindi non è necessario che cambi il tuo carattere, è vero che fare valere la propria voce attraverso quindi un conflitto, non aver paura di quello che bisogna dire, perché se lo dici insomma, lo porti fuori dal tuo corpo e eviti una problematica di compressione interna, contrazione dei tuoi muscoli e quindi dolori. Avere intimità con l'altra persona non vuol dire insomma perdersi o abbandonarci in futuro e il disordine diciamo non vuol dire che se la casa è tutta sottosopra io sono sottosopra. Semplicemente consapevolezza. Fammi sapere una di queste tre o tutte e tre quale diciamo la senti più tua. Ciao e alla prossima.